Io mi chiedo che cosa possano pensare oggi i cittadini montebellunesi che vengono descritti nel loro insieme come persone ignoranti e razziste. Io credo che sia vero esattamente il contrario. Montebelluna è una città civilissima che ha saputo integrare ottimamente anche i lavoratori stranieri e le loro famiglie. A sentirsi colpita non è oggi solo la Lega, ma un'intera comunità, secondo il sindaco di Montebelluna Marzio Favero. I cittadini non ritengono affatto di vivere nel contesto gretto dipinto dall'ex amministratrice comunale. Penso che non sia proprio così. Oddio, siamo un po' stanchi di tutta questa gente che arriva e va e viene, però Montebelluna non mi sembra proprio razzista così. Anzi, direi che si vive bene qui, è tranquillo, gente che lavora. Siamo qua di 17 anni, noi siamo contenti. È lecito commettere un errore, anche fare un'affermazione che va oltre le righe, ma poi insistere, non tornare indietro, non chiedere scusa, no, questo non va bene. Pensa ci saranno conseguenze? Le conseguenze ci sono già state, credo, 3 anni fa con le elezioni, quando ha perso. Avrebbe dovuto interrogarsi sulle ragioni di una sconfitta memorabile. Il livello del dibattito politico in questo modo viene veramente a precipitare e quindi sarebbe opportuno magari evitare di offendere i leghisti, come noi leghisti, noi del gruppo consigliare non ci permettiamo di offendere nessuno, più che fastidio, arrabbiatura, crea una sorta di dispiacere. Tanto più sottolinea Bordin che la riforma della legittima difesa non autorizza affatto il Far West, si dissocia dal post e lo stigmatizza l'ex sindaco Laura Puppato, che ha lavorato fianco a fianco in amministrazione con Tiziana Favero. Sottolinea che non è un'iscritta al Partito Democratico e si augura che comprenda di aver esagerato. Scrivere un post in tutto e per tutto assimilabile ai peggiori fascisti solo dalla parte opposta credo che non convenga assolutamente al centro-sinistra, e quindi se lei voleva fare opera di persuasione credo abbia fallito. Spero che chieda scusa, perché comunque quando si sbaglia è opportuno chiedere scusa.